Every time we say goodbye, I die a little... Ti odio. Ma insomma non canti più tu? No, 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 canto. Ho un gruppo jazz. Vivi per te. Il nome non funziona, ma il resto mi piace. È bellissimo, Franco, ma questa non è mica la mia storia. La gente vuole vedere donne che soffrono, questa annuale è mia. Piccolo uomo non ma... No, ferma, ferma. Non funziona, ma non lo sentire, non si riesce a cantare. Tu c'è un visetto carino, ma c'è anche l'interaccio. Questa è l'unica cosa sulla quale sono sempre stata d'accordo. E il tuo passato, certo, non ti aiutano. Che c'entra il mio passato adesso? Mi volete dire che non partecipo ai concorsi? I miei dischi non vendono perché qualcuno ha messo in giro la voce che io porti sfortuna. Perché non ripete con me? Mia Martini. Va bene. Mia Martini. Mia Martini. Mia Martini. Non ci vado in Canada. Tu sei matta, vero? Nessuno è mai libero, veramente. Decido io come vivere la mia vita. Se esci da quella porta, non disturbarti a tornare indietro. Se non canto non vivo. Volete scoprire se il trailer è entrato nella nostra classifica? Visitate il link nell'infobox e commentate sotto al video. Ricordatevi inoltre di cercare Screen Week e di iscrivervi a tutti i nostri social. YouTube, Facebook, Twitter e Instagram. Per ogni notizia sul cinema, sulle serie TV, per il gossip dell'ultima ora e le recensioni delle ultime uscite, non perdetevi il nostro blog. blog.screenweek.it Volete inoltre rimanere connessi anche dal vostro smartphone, Apple o Android? Scaricate le nostre app. Screen Week e Screen Week TV. Sono gratuite. Ciao!